Sono state fondamentali per le indagini dei carabinieri di Oderzo le immagini delle telecamere di videosorveglianza, così come le testimonianze di alcuni ragazzi non direttamente coinvolti nei fatti, ma presenti ai giardini pubblici comunali di Oderzo lo scorso 24 aprile, al momento dell'aggressione ai danni di uno studente di 19 anni. Quel giorno, intorno alle 19:30, al culmine di una lite per futili motivi, il giovane era stato accerchiato e poi colpito con calci e pugni che gli avevano fatto perdere i sensi. I responsabili erano poi fuggiti, mentre lo studente era stato trasportato all'ospedale Opitergino con un trauma cranico commotivo, una momentanea amnesia e altre contusioni al volto, giudicate guaribili con alcuni giorni di prognosi. I militari dell'Arma avevano subito avviato le indagini, che hanno portato ora alla denuncia in stato di libertà per lesioni personali aggravate ed omissione di soccorso di un sedicenne di origini albanese, un 17enne italiano e un 30enne anch'egli di origini albanesi.